ma puzza mi deve essere scoppiata la fossa pozzolero mori apri Silvestro apri mi cavo addosso ho mangiato il fritto mi installo ho mangiato il fritto con la colita scianguinata manca poco ora magari ti faccio entrare ma che se passa domani mi fai entrare mi fai che cioè mi fai canare in due sensi nel primo che sei brutta nel secondo ascolta è che devo zottare non ci voglio più tornare su questo argomento quando uso il bagno lo lasci sempre un merdaio adesso lo vedrai e se squacquero cosa devo fare ti devi regolare col mangiare hai fitto visto la rotonda e mangia bianco e mangia il culo è che non ci voglio più tornare su questo argomento ma è che non ci voglio più tornare su questo argomento che non ci voglio più tornare su questo argomento Grazie.